La favorita è Origami, 2,28 al totalizzatore con 73.000 euro di movimento generale tra Vincente Piazzato, Accopiata e Trio. Non toccano l'arrivo a Derpino e Orvieto, si ritrae anche Oscar Schindler, Gregomar e Ledoyen per partenza, si ritrae la favorita Origami, rientra bene Oscar Schindler. Ledoyen precede Oscar Schindler in terza posizione, la favorita Origami, attacco della piegata con Ledoyen in vantaggio, Ledoyen continua al comando, all'esterno migliora Gregomar, non è attivo sul tabellone di centrocampo la visualizzazione del cronometro. Gregomar scavalca Ledoyen in terza posizione, Oscar Schindler in quarta la favorita Origami, passaggio davanti alle tribune, cavalli in fila indiana, Gregomar precede Ledoyen in terza posizione Oscar Schindler, poi Origami avanti al leader Delpino e Orvieto, fila indiana dopo 600 metri, nessuna variante, Gregomar battistrada in seconda posizione, sempre Ledoyen, Gregomar, Ledoyen, Oscar Schindler, Origami nell'ordine. E ordine che non buta anche al completamento della piegata, al paletto di metà corsa, fa andatura Gregomar in seconda posizione, sempre Ledoyen, in terza sempre Oscar Schindler, per ora temporeggia la favorita Origami che potrebbe spostare in prossimità del chilometro, Gregomar in vantaggio, completato il giro, Gregomar Ledoyen, Oscar Schindler, poi per linea interna il leader Delpino, scoperta a largo Origami, avanti ad Orvieto, curva finale, migliora Oscar Schindler che va in progressione a lato del leader Gregomar, in terza posizione Ledoyen, poi Origami a largo, Oscar Schindler che insiste all'esterno di Gregomar, i due in lotta all'ingresso in dirittura, Oscar Schindler che sta passando su Gregomar, poi Ledoyen e con finish tardivo ma ancora in grado di poter raccogliere moneta la favorita Origami, Oscar Schindler in vantaggio, Oscar Schindler su Origami, poi Ledoyen per la conquista del terzo posto, dunque successo di Oscar Schindler, uno dei possibili co-protagonisti per l'allevamento e la proprietà di Giovanni Rubino, il training e la guida di Santo Mollo, totalizzatore 3.05.